Pordenone ha ospitato l'11° convegno e incontro annuale dei friulani nel mondo dedicato ai corregionali che vivono all'estero ma che continuano a mantenere uno stretto legame con il Friuli. I Fogolars sono una rete, un patrimonio di grande valore dalle infinite potenzialità. Un insieme di persone che hanno delle profonde radici in Friuli, ma che vivono proiettati nel futuro del resto del mondo. Radici e futuro. C'è che il mondo cambia, ha cambiato tantissimo e ha quindi cambiato perché no. I friulani nel mondo, come dicevo prima, hanno competenze, ci sono persone che si sono distinte, hanno fatto successo, partite con la valigia di cartone e tornate come grandi imprenditori. Esistono intelligenze, competenze, possibilità di fare grandi relazioni con i nostri friulani nel mondo. Al convegno gli emigranti e i loro discendenti hanno lanciato l'appello di essere ascoltati dalle istituzioni, perché i Fogolars non sono solo ricordi, nostalgia e amarcord, ma sono sinonimo di opportunità e di potenzialità per collaborazioni accademiche e scambi commerciali. Il presidente dell'Ente Friuli nel Mondo, Pietro Pittaro, ha portato come esempio il Canada, dove esiste un ministero dedicato all'emigrazione, e ha ricordato che anche la regione Friuli Venezia Giulia si sta strutturando in modo da poter gestire al meglio tutte le realtà dei corregionali all'estero in collaborazione con le università. E con vivo piacere, carissimi friulani ancora al mondo, che vi porto un caloroso saluto a nome del rettore dell'Università di Udine, Alberto Felicio Dettoni. Bentrovati a tutti, vi porto il saluto di tutta la comunità accademica del nostro Ateneo, l'Università di Udine. Noi crediamo che la presenza di 3 milioni di friulani all'estero sia un grande patrimonio, un grande valore, un patrimonio di relazioni, di cultura. Noi crediamo che innervare dei nostri studenti che fanno stage, tesi di laurea presso studi professionali, imprese, presso realtà dei friulani all'estero possa essere per i ragazzi un'opportunità grandiosa sul piano delle loro esperienze professionali, del loro sviluppo anche umano. Noi crediamo che la presenza dei nostri studenti là possa essere un'occasione anche di rafforzare e far evolvere le nostre relazioni, e quindi anche per tutti i centri di friulani nel mondo un'occasione quindi non soltanto di tradizione, ma anche di sguardo in avanti al futuro dei giovani, ragazzi che possono fermarsi lì, che possono tornare, e quindi una grande occasione per mettere in circolo e valorizzare un grande patrimonio di valori, di esperienze e di personalità. L'università promuove anche un career center dedicato alle aziende dei corregionali all'estero per stage e possibilità lavorative. Sul palco sono state messe a confronto le esperienze e le idee dei relatori Luis Emilio Grion del Fogolar argentino di Colonia Caroja, Anita Cossettini, presidente del Fogolar di Tulear, Madagascar, Daniele Dodorico del sodalizio vietnamita di Saigon, Ho Chi Minh oggi di recente costituzione, Anna Maria Topazzini del Fogolar canadese di Winnipeg, Salvatore De Luca dell'azienda Cimolai SPA di Pordenone con Armando Cimolai e Francesco Pittoni del Fogolar Capitolino. All'11° congresso per i friulani nel mondo, l'Università di Udine era rappresentata al massimo livello, dal prorettore vicario Angelo Vianello e ai delegati del rettore Alessandra Burelli, Mauro Pascolini e Marco Petti. Ci siamo incontrati con l'Università di Udine e loro hanno questo nuovo Career Study Center, e l'importanza è che quando cercano dei stage o delle aziende che vogliono assumere delle persone per lavoro, noi abbiamo un'opportunità molto vasta in Canada. Da Ragogna fino a New York. Sì, grazie, sono contento di essere qua col convegno Friuli nel mondo, e
sono onorato di essere un friulano e di essere qua con voi con l'Università di Udine che mi ha fatto ingegnere. Laurea causa, sì, grazie. I friulani hanno la grinta e sono brava gente, sì. Come mai ci amano tanto, ci apprezzano tanto come friulani nel mondo? Ci apprezzano perché sappiamo fare, credo, e siamo onesti e facciamo lavorare, siamo buoni lavoratori nell'ultimo. Quello è una bella cosa e siamo anche coscienti e bravi, sì. Molto valida è stata la presenza di Armando Cimolai, che è un pioniere dei friulani del mondo. Interessante anche il suo intervento. Cimolai ha ricordato che essere giovani oggi è essere ricchi di vita, di sogni e di idee. Questa è la vera ricchezza. Cimolai ha fatto vedere molte costruzioni di grande valenza tecnologica uniche al mondo, come stadi, ponti, paratie del canale di Panama. La Cimolai oggi è il fiore all'occhiello della tecnologia italiana nel mondo. Il convegno poi si è concluso dopo aver deposto le ghirlande per i nostri caduti in guerra. Una cerimonia che si è tenuta in piazzale Ellero dei Mille a Pordenone alla presenza delle autorità, dove abbiamo realizzato anche importanti interviste. Creiamo qualcosa, facciamo credere ai giovani qualcosa, non contare le bugie, basta bugie, bisogna contare la verità, bisogna andare a lavorare, bisogna sacrificarne la vita. Come diceva Lino, fatti e non parole, Lino Zanussi. Fatti, è vero, quello. Una volta ho avuto un'inaugurazione in Israele, che ho fatto un ponte, e di verità ha voluto che dico due parole. Ho detto, io costruisco ponti, non muri, perché la città era tutta piena di muri. E quindi ponti significa apertura, Armando, apertura al mondo e non chiusura. Anche questa friulanità deve aprirsi e non chiudersi. Questo sono pienamente d'accordo, se non prendiamo questa strada falliamo. Prima di tutto viva l'Italia, ogni stabilimento mio c'è la bandiera italiana con la bandiera l'altra bandiera nostra che è il simbolo, e poi c'è l'Italia, perché senza l'Italia non andiamo avanti. Poi il più bel posto del mondo è l'Italia. Sono presidente del Fogolar del Vietnam. Il Fogolar è nato 7 mesi fa, siamo arrivati in Vietnam 2 anni e mezzo fa, quando la Danieli ha deciso di potenziare gli uffici che avevamo in loco. Abbiamo allacciato dei rapporti molto importanti con l'università, ma non solo parole, anche coi fatti, e questo significa progresso per questa regione e indirettamente progresso anche con i nostri emigrati, con i nostri fogolar, che io continuo a chiamare ambasciate. Abbiamo già noi pianificato e l'università ha firmato degli accordi con le università, alcune università del Canada, del Brasile e dell'Argentina per il riconoscimento del titolo di studio reciproco, che vuol dire una laurea fatta in Argentina vale in Italia e viceversa, con dei corsi aggiuntivi. Come diceva il rettore, c'è proprio un bisogno oggigiorno di farsi riconoscere un po' di più. Io credo che adesso ci vogliono degli strumenti che siano adatti alle nuove generazioni. Bisogna assolutamente mettere in piedi una struttura che mandi i giovani friulani nelle aziende come la mia a Bruxelles per fare un tirocinio, un'esperienza di lavoro, e puntare sull'economico, perché si è sempre fino adesso puntato sul culturale. Va bene, l'identità, ok, è importante, però adesso c'è anche bisogno veramente di scambi economici e di scambi lavorativi. È fondamentale, ma adesso non tocca tanto più al Friuli ad aiutare i suoi emigrati, tocca a noi emigrati, vecchi immigrati di nuova generazione, che abbiamo avuto, direi, grazie alla nostra capacità di lavoro, successo ovunque nel mondo, ad aiutare la regione Friuli perché veramente sia di nuovo quella brillante, splendente, con tanta capacità di export, di rimettersi in gioco continuamente e dunque di aprirsi al mondo grazie a questa diaspora friulana nel mondo.
Che stanno il centro per tutela della cultura delle lingue furlane e ha messo in vore discorsi per furlan. Un di questi viene fatto con tecniche multimediali, con films, e aveva messo a disposizione dall'università, in modo che la metti a sua volta a disposizione di tutti i furlani del mondo. Ostin anche il progetto di organizzare la possibilità di fare gli esami per via telematica con i furlani del mondo. Loro seguiscono i corsi, dopodiché potranno mandare i elaborati e dopo risponderanno se hanno scritto bene o male le loro marilenghe. La regione Friuli Venezia Giulia sta parte del sistema economico mondiale che è globalizzato, che deve internazionalizzare. Ricordo che le nostre imprese che ancora lavorano sono imprese che esportano più dell'80-90% del prodotto, quindi sono tutte vocate all'internazionalizzazione. In questo modo bisogna fare il sistema. La gente non sa cosa abbiamo, non sa cosa stiamo facendo. Sì, è stato un onore per noi e cosa io posso fare per il Friuli, perché non vivo qua, e i friulani sono che fanno tanti lavori per tutto il mondo e io come friulano all'estero farò del tutto e facciamo del tutto di poter acquisire dei macchinari, delle cose, dei know-how in Friuli. E poi c'è anche Caracas, no? Da Caracas. Sì, purtroppo Caracas non può vantarsi tanto perché il sistema, il problema politico, economico e di tutto. Io sono scappato realmente da là, perché 25.000 morti in un anno per la delinquenza non è poco. Sono stato varie volte fermato, rapinato, mia figlia pure. 3 volte sono entrato in casa, no? Quindi la vita credo che vale più di qualcos'altro. Io ho riportato, come avrà visto, una slide dove c'era datata 2002 un mappamondo, un planisfero con tutti i flussi di emigrazione. Ecco, secondo me quei flussi di emigrazione devono diventare oggi una rete. Quindi in tempo reale con l'uso del web bisogna comunicare da punto a punto, da nodo a nodo, regione Fogolar, Fogolar regione e perché no, Fogolar Fogolar, abbiamo tante cose da raccontarci. Fogolar università. Certo, e all'interno di questo l'università a tal proposito colgo l'occasione per ricordare che il sottoscritto frequenta molto l'Africa, in particolare Congo-Brazzaville. E recentemente ho avuto comunicazione dal Consiglio dell'Università di Udine che è stata attivata o perlomeno approvata una convenzione col Ministero dello Sport di Brazzaville che permetterà agli studenti di Brazzaville venire a Udine per il corso di scienze motorie a Gemona. Io sono cresciuta respirando friulanità nella mia bella città e sono molto legata alle tradizioni del Friuli. Ho avuto l'opportunità da giovane, 22 anni fa, di andare a Bruxelles in un convegno organizzato dal dottore Lenarduzzi per la protezione delle lingue minoritarie ed è stata per me un'esperienza internazionale fondamentale poi per la mia formazione. Lei è il sindaco di Colonia Carroia, che è una piccolo paese di 25.000 abitanti vicino a Cordova, fatto interamente da friulani, signor sindaco, Louis Grion. Sì, è stato fondata nel 15 di marzo del 1878 per 120 famiglie friulane che sono venute di tutto il Friuli, soprattutto di Gemona, della provincia di Udine, ma anche di altre città. E ora a 25.000 abitanti quanta percentuale di friulani ci sono di origine? L'80% sono discendenti dei friulani, almeno 20.000 persone. Abbiamo una casa Copetti che è la casa della friulanità, museo permanente della friulanità che è stato fatto con i soldi della provincia di Udine, con il lavoro di friulani di Colonia Carroia e oggi è una opera veramente incredibile, anche come l'opera dell'acqua.
Fine, abbiamo fatto tante cose assieme, no? Avellaneda nel 1879 è stata fondata completamente da friulani. Lei è il signor sindaco e viene da queste zone, sia il papà che la mamma. La mamma è sartor, pordenonese, e il papà è friulano. Friulano de Visco, sí, sí. Bueno, la verdad que para nosotros es un sentimiento muy especial, ¿no? Que corre por nuestras venas poder venir al Friuli, un país, una zona, una patria de la cual nuestros nonos nos hablaban, ¿no? Entonces, volver acá es como volver a rescatar nuestro pasado, ¿no? Y eso es muy importante para conservar los valores de nuestros nonos, los valores del Friuli, que son el trabajo, el esfuerzo, digamos, la honestidad, la responsabilidad, la organización. Para una comunidad y para un funcionario político, conservar esos valores en una sociedad es muy importante. El conocimiento para una comunidad es muy importante. La educación de nuestros jóvenes es fundamental para seguir progresando y pensar en el futuro. Y que nuestros jóvenes tengan la posibilidad de venir al Friuli, que los jóvenes friulanos puedan ir a Avellaneda en estos intercambios. Es una esperienza fabulosa, una unica. Sono 2,5 milioni i friulani che camminano le strade del mondo, non ci si può dimenticare di questa qui, facciamo una realtà e procediamo. Nelle università avere una formazione mondiale usando la rete dei friulani nel mondo. Dei focolari, sono 126 focolari nel mondo, immaginiamoci uno studente che fa queste tappe nel mondo, che cosa può percepire di più di quello che prende. Io mi auguro che questa vada a posto, ma molto presto. Biaggi, le collaborazioni con le università che sono a Tor Palmonte è fondamentale. I Furlans sono usati alla Tor Palmonte, esiste in Furlans a Tor Palmonte, quindi come i giovani che stanno studiando nelle università del Friuli, che vedono queste opportunità agganciarsi ai focolari che sono presenti nelle grandi città, da Vancouver, Toronto, Sydney, Buenos Aires, per fare qualche nome dopo chi anche in Europa. Una delle esigenze che hanno oggi le università è quella di delocalizzarsi anche al di fuori del proprio territorio. In questo senso mettere i corsi online, internet, accordi internazionali, cioè il fatto di usare la rete come grande strumento di propagazione e di diffusione del sapere e della conoscenza, e chiaramente non può non vedere protagoniste le università, le vede in tutta Europa, e secondo me è anche importante che l'Università di Udine, che comunque ha un passo in più credo rispetto ad altri, faccia queste cose. Cosa fa questo Friuli? Come mai è così forte in Italia e all'estero? Io credo che la storia del Friuli, la cultura sia determinante per mantenere viva questa realtà, e quindi nell'animo e nelle menti dei friulani residenti all'estero, anche se come nel nostro caso a 200 e oltre chilometri di distanza, quindi pochi chilometri, vive il ricordo, vive la storia, vive la tradizione, quindi il sentirsi efficacemente e concretamente friulani. I friulani sono gente che chiedono poco e danno prima, come mi ha insegnato mia madre. Prima dai e dopo ricevi. Io ho sempre giocato così e ha funzionato per me. E dicevo anche, volevo dire, che ho 3 o 4 friulani che verranno su a Vancouver, adesso attraverso il circuito dell'emigrazione che è possibile. Invito i giovani friulani che hanno voglia di venire adesso. Come diceva lei, adesso il mondo è piccolo, non è che si deve venire in Canada per tutta la vita, magari si pensa alle volte. Adesso si viene in Canada anche per più di 8 mesi, 1 anno o 2, si impara, che è un paese molto aperto, un paese che offre delle possibilità importanti. Sono molto onorato di essere qui con Ezio Bortolussi, cavaliere Ezio Bortolussi, che è un rappresentante dei più prestigiosi che abbiamo dei friulani all'estero. Ho avuto modo di visitare negli anni i focolari friulani all'estero, da quello di Melbourne a quello di Toronto, a quello di Montreal. Dovunque trovo una grande attenzione per l'università
e un grande bisogno di identità, di storia, ma anche di futuro. Per cui accolgo volentieri l'invito, manderemo degli studenti, degli stagisti, perché sono convinti che i nostri anche allievi ingegneri civili possano trovare delle grandi opportunità. L'Università di Udine ha fondato nel 2008 il centro Oltreoceano CILM, che è il primo centro in Italia ad occuparsi specificamente di letterature migranti. Come organo di diffusione del centro abbiamo la rivista Oltreoceano, nella quale confluiscono tutti i prodotti della nostra ricerca, che sono studi che riguardano essenzialmente le migrazioni nelle Americhe, in Australia, nelle Americhe dal nord, centro, sud, Argentina in modo particolare e Canada altrettanto particolarmente. Oltre alla rivista abbiamo fondato delle collane che sono altrettanto strumenti importanti di consultazione. Tutto questo ha fatto sì che il nostro centro si sia affermato a livello internazionale con relazioni con altri centri culturali e con le università. Benvenuti nel Centro di Cultura Canadese, qui all'Università di Udine. Ecco, il nostro centro è nato nel 98 proprio per esigenze di ricerca sui canadesi. Sui canadesi abbiamo iniziato con corsi interdisciplinari, letteratura, teatro, scienze, arte, un po' di tutto. Abbiamo iniziato anche a preoccuparci tanto dell'immigrazione. Non facciamo solo letteratura, facciamo anche scambi. L'Università di Udine, attraverso il nostro centro, ha 5 convenzioni con università canadesi, nel quale gli studenti fanno un anno all'estero, gli esami sostenuti vengono riconosciuti legalmente a Udine e viceversa i ragazzi che vengono dall'estero fanno gli esami in italiano e i loro esami vengono riconosciuti. Abbiamo un'ulteriore opportunità per i nostri studenti friulani che va a diventare un'opportunità veramente importante, quella di iscriversi a un doppio diploma. Ne abbiamo 2. Il doppio diploma significa che i nostri studenti al termine di un percorso congiunto di 2 anni, uno qui e uno in Canada, avranno appunto un doppio titolo. Abbiamo un sito collegato al sito dell'università e siamo anche su Facebook, perché tutte le opportunità, borse di studio, stage, per esempio stage all'Assemblée Nationale du Québec a Québec, sono tutte pubblicate. Moltissimi nostri studenti al di fuori delle convenzioni, al di fuori del nostro titolo, sono già andati e sono stati apprezzati in queste sedi, ed è quindi anche un'opportunità dove non soltanto reperire i risultati delle nostre ricerche, ma anche una finestra per costruire il futuro.